Allora salgo dentro sulla un'arraozza vuoi entra dentro Vai saltre andiamo a fregare Corri davvero corri Il treno dai Ma ne ho posto solo in prima persona E' bruttissimo Andiamo a prendere il treno andiamo a prendere il treno Scusi Mannaggia Ma sei uscito? Io si Ciao Matti No no arrivo tanto col cavallo non ci vuole niente Cheat Il giambino guarda Esplodono cose vabbè Signori Merda Ma che cazzo Cosa? Si è seduto Ma che cazzo Matti perché stai a prende fuoco? Ma che cazzo Ma che sei s'estuto? No stavo seduto Si Assorita Ma non posso salire qua ma Oh cazzo Aspettate che faccia un po' il giro Alcuni cacciatore di taglie? Si Già in vero ha fatto qualche macello No Merda Andiamo Ammazzami i cacciatore di taglie prima E' addostando Qua Mannaggia la merda Oh cazzo eccolo No cacci il cangello Oh merda E' male Morto Che cosa? Oh di compensa il tiratore scelto Non c'eva niente Sto maledetto Oh ma stanno arrivando gli altri Arrivano gli altri Si Dio sono due Un'altra mamma da Morto A posto Altra gente Ma che è tower defense raga Dio Morto Minchia quattro Oh merda Oh oh Porco giudo del mannarasi No Ma che Ah Oh c'hanno due dici cacente Di un gente Guardi aspetta che ci mangiamo Ma come ci rimangiamo, ma sei scema? Oddio Ah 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 cак area sotto uno Ah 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 mori Il cavallo tuo Non lo hai ma mio cavallo No il cavallo tuo c- Mio cavallo Ha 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 Bene scendo Gli appogliate Ma? Che cosa è successo? Io scuola, madri detto! Muori, muori!